Ciao ragazzi, oggi andiamo in una casa nuova! Casa! È una casa fantastica! Ciao! Benvenuti! Mamma, guarda, tantissime macchine! Tantissime macchine! Sì! Oh, coloratissime! Chi vuole guidare per primo? Uno, due, tre! Nicky, siediti per favore! E accendi! Wahoo! Avete perso le pannine! Pulire, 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 tutti a pulire, pulire! Wow, ottimo lavoro! Nicky, guarda qua, una bella moto! Nicky, porta! Ok! Sei pronta? Sì! Wow! Ok RUN! La mia macchina è migliore Che ne dite del golf? Sì! Bambini andiamo! Wow! Oh yeah! Forza pollo, balla! È un albero di Natale! Davvero? Mamma, ho una sorpresa per te! Una caramella! È una caramella finta! Oh! È una dog! Voglio due o dog? Ok! Ok! Un'acqua per me! Yeah! Oh! Grazie! Wow! Wow mamma! Guarda! Cosa c'è? Una tv colorata! Keep aunda! Sente! Siamo tu e tu ed io! Huhu! Due lati! Uno per te e uno per te! Okay! Ok! Gelato, gelato, delizioso gelato! Io voglio il gelato! Gelato, gelato! Sì! Gelato, prendilo! Roncia! Ok! Ciao, ciao! Colore rosato, colore rosato! Dove sei? Sono qui, sono qui! Come va? Oh, è la mia mattita! Ok, me ne serve una rosa! Mamma! Ti prendo! Ti prendo! Cipo, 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 salutare! Io voglio una mela, una fragola e una banana, per favore! Grazie! È per te! Grazie! Sono un supereroe! Vi faccio vedere! Wow! Bottone YouTube! Congratulazioni, Vlad e Nikita, per aver superato un milione di iscritti! Yeah! Yeah! Grazie! Di nulla! Di nulla, mio caro! Wow! Tu sei più veloce! Sei pronto? Uno, due, tre... Via! Oh, Nikita, sei il primo! E vai! Io sono il secondo! Io sono il cantitore! Forza, vi faccio vedere le vostre camere! Andiamo! Wow, è la tua camera! Hai un letto da calciatore! È il mio letto! Questo sono io! E questo sono io! I miei compiti! Questi sono i miei compiti! Ok! Ragazzi, lasciate che vi mostri questo! E fuori c'è la piscina! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Questa è la mia casa! Andiamo! Forza, forza, forza! È la mia casa! È la mia casa! Vuole giocare a calcio? Io, io! Io, io! Sì! Tocca a me! Yeah! Volete vivere qui? Sì! Anche io! Ciao, ciao!